La scala Scala Sì, quello che ho fatto, le noti è fredde ora Voi vedi quello che ho fatto? Se ho fatto l'elf-6, guarda Fa sesta Diminish Nota di sesta, diminuita Alterna, sesta e diminuita. Questa sia penso. D'accordo? Si. Da sembrava di un'altra camera. Trappiamo tra la larea di la larea. C'è un'altra cosa? Un eh, eh... ogni accordo lo porto su per la scala come together molto contrario si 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 si